che stai facendo? accelere ecco qua c'ha detto che accelere e beh tanto qua non ho già avuto parte se cazzo accelere poco poco accelere e che cazzo? bene bene che cazzo hai detto? ma angolfi da così angolfo ma che cazzo hai detto? ciao ciao angolfo miu' chungolfo ui hai detto che cazzo va a la patita opcate un iso che non fa nattona una becheta una becheta è una becheta una becheta una becheta ma come cazzo per le veino una becheta se cazzo la becheta non cazzo perdona non cazzo non cazzo la lo che parla non cazzo un a nattota Sì, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. non la faccio non ci sono ti sono giusto ti sono giusto ti sono giusto non le faccio la scuola un po' che c'è il fatto è un po' che c'è il lavoro un po' che c'è il lavoro c'è il lavoro ci sono giusto prova tutto prova tutto ecco come è come è? come è? come è? c***o? eh, batte la rea e tu c***o valla a cogli la ruta ma c***o ma c***o ma c***o ma c***o ma c***o